Avete presente? Quella sensazione di cadere nel vuoto Quella dei brutti sogni Io la conosco nella vita reale Siamo stanchi di fingere che vada tutto bene Di stare chiusi dentro una stanza E il dolore di perdere qualcuno Dobbiamo accettarlo anche se va contro la nostra volontà Occorre scavare nel profondo Per trovare chi siamo davvero Per iniziare ad amarci Anche se chi avevamo accanto non è più disposto a farlo Stare male è essere una parte molto importante del nostro percorso Ci rende gli esseri umani che siamo E ci dà modo di evolverci Metabolizzare il dolore per accettarlo Solo così i ricordi che fanno male Si trasformeranno quel tempo in una dolce malinconia E ci rende gli esseri umani che non è più disposto a farlo E ci rende gli esseri umani che non è più disposto a farlo